Benvenuto nel mondo degli stregoni! Voglio che tu liberi i draghi, ci riporti il nostro tesoro e recuperi le uova da quei molesti ladri blu! Grazie per la visione! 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 Ricordo quando ero un giovane draghetto con le mie giovani ali! Imparare a volare è ok! Grazie per la visione! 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 Liberato! Perfetto! Ottimo lavoro, Spyro! Se continui così, imparerai tutti i trucchi del mondo degli stregoni! Non dimenticare che questi ladri blu hanno rubato uova anche fuori dal mondo degli stregoni! Non preoccuparti, ci penso io! La panna è iniziata! Grazie a tutti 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 Odio quegli insetti Quando diventerò grande e forte come te, li schiaccerò tutti Fino ad allora ricorda che la supercarica ti rende invincibile Grazie a tutti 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 Grazie a tutti